Per di qua, Eminenza, sono due giorni e due notti che la interroghiamo Basta! Ha parlato? Ha confessato? Non c'è niente da fare, Eminenza, la prigioniera nega ogni accusa Lasciala a me Deciditi, Finicella, liberati dal peso che ti opprime, confessa i tuoi peccati, solleva il tuo animo, parla No, mai! Sappiamo che hai commesso stregonerie, esorcismi, incantesimi, malefizi e Tamarus in fondo Sei l'amante del diavolo, ho le prove, confessa! No! Deciditi, se confessi sarò clemente Non ci credo Te lo giuro, parola di Cardinale Altieri, sarò clemente E va bene, lo ammetto, confesso di essere una strega Bene, che domani all'alba sia bruciata in campo dei fiori Ma come? Avevi promesso di essere clemente Infatti domani sarò eletto papa col nome di Clemente Decimo Bastardo! Ti benedico, figliuola! E io ti maledico! Ti stramaledico! È bruciata viva E mi raccomando, a fuoco lento E io ti maledico! Ti maledico! Ti maledico! Ti maledico! Ti maledico!